Avete mangiato con i figli e tu eri infelice? Mi lamentate. Degascio che avete accumulato, ma faccio tipo, ho lamentato. Pensate un poco a chi sta muovendo e chi non mette la strada con un bisogno di cercare. Avete voglia di urlare o come come se non diventa il tuo grasso oppure no se non vi va bene. Andate a far pure voglia di urlare il tuo grasso. Vi lamentate perché siete gassi. Avete avanti dove non mi va bene. Non so cosa mi succede. Non so cosa mi succede. Oh, yeah. Oh, yeah. Focco, boo. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.